Colgo l'occasione che Doris ha pensato di condividere le poesie, dei testi dalla parte scritte da lui per me. E siccome ho visto che il tempo è fertile, leggerò alcune di queste poesie. Sì, è il secondo libro che esploro, dove esploro anche il suo io, perché è giusto che lui parli attraverso di me. Sabatina, tu non sei più tu, vivi nel mio incantesimo. Nudo, nuoto in te ogni notte. Sono chiunque ti guarda nel salto prima di tuffarmi. Nuda sei come fuoco acceso, perla e luna della mia memoria. Ma il tuffo migliore lo faccio da sdraiato, quando nella vasca da bagno ti abbraccio e sei gentile e abbandonata, stanca e tenera. Ti do la mia penna, tu che sei la nostra regina. Stai a casa mia fin quando poi ti condurrò alle stanze del mio fuoco, dove scorre il sangue delle nazioni. Tu che sei bianca e nera, bianca, altissima, dalle mani gentili, nera, trasognata, lontana, vicina e rotonda, inviolata e inviolabile, come una madre e una sorella. Da questa mia casa sospesa nel tempo canto la tua anima, la unisco all'anima del mondo, ricamo i miei desideri con te. La tecnica prima di tuffarmi, la lucidità iconica di quello che sei per me, nella mia mente tesa, tuffato ogni giorno nel desiderio di conoscerti, voglio la coppa nascosta in te, Cariddi, pericolosa e fragile, vortice in cui mi tuffo, il vortice tra i tuoi seni che mi fa sentire un re e un bambino, quando riposo dopo una notte agitata, la coppa che prendo nei tuoi vortici, il trionfo di quando vinco in te le paure, quando la vita ti lascia sola su un trampolino che non sai se è un trampolino di morte, la coppa densa della tua solitudine, i modi in cui abbandoni la gioia, quella coppa sul nostro comodino mi ricorda il segno di ciò che sono, tuffato in quello che passa oltre, nella vita che non sai, nei bui che non riesci ancora a raccontare, nelle tensioni irrisolte, in ciò di cui hai paura, mi getto nel gorgo e prendo la coppa raccolta dei tuoi dolori, quando mi piange il cuore a vederti stanca, quando mi sei vicina, sento i tramonti di ogni parte della terra, guardo nei tuoi occhi luminosi e so che guardi ai miei, che proteggi i miei ricordi e desideri nelle tue mani di donna, abbandonato nelle tue profondità. Posso capirti meglio, anche se non parlo la tua lingua. So che custodisci tutti i miei segni e ogni mia luce. Ti condurrò, ti guiderò, in ogni segno già pronto, in ogni segno che viene da me. Così fatto il mio richiamo per te di ghiaccio e fiori, così la mia voce per te, dolcissima, fiera e audace come te, nera e terribile, ma così fragile, nei miei ricordi, in tutti i miei echi, in ogni persona della mia famiglia. Metti il destino dell'umanità nelle mani di un piccolo uomo come me. Sarò il tuo giovane eroe. Sei impastata delle mie cellule, perché i tuoi occhi sono le nostre terre, perché il mondo è questo sogno veduto con te. Questo è il mondo, il sogno visto con te. E se del mondo non mi importa senza di te, io per te ho ricordi incandescenti e il presente scintillante nella carta impregnata del tuo sudore e sangue, tu che spezzi ogni mio dolore e fai grande ogni desiderio. Presa la coppa dei tuoi dolori, nell'acqua della vita tumultuosa che bolle e freme, non ti abbandonerò più. Non ti lascerò trascinare dalle correnti, dagli altri che potrebbero farti male, dagli altri che non sono me. Nera, profondissima, bianca e fragile, così sei alle porte della mia anima, ma da qui non ci sono io solo. Ci sono tutti i miei amici, ci sono le leggi del cosmo che tu governi attraverso il mio cuore, le leggi che scrivi e filtri attraverso i miei desideri. L'amore non ci farà mai paura e tutti i miei impulsi bollenti tu attraversi alle porte della mia anima.
Tu che sei la mia salvezza e io che compongo per te ogni mio ricordo, ogni altezza. Dopo la morte c'è un mare diverso che attraverso insieme a te. Dopo la morte dei ricordi, nei piccoli lutti della vita, nei grandi lutti, abissi in cui mi annego in te, baciandoti i seni. Tu sei la mia salvezza, ho gli abiti da sposo, varco la porta della tua anima come un compositore già pronto, e tutto il mio destino che è nelle tue mani, tu lo tocchi attraverso la mia pelle, nelle tue mani, sotto i vestiti. Tutto ciò che mi capiterà è nelle tue labbra, nella tua saliva, tutto il mio sperma che tocchi sotto i miei vestiti, e come mi tocchi mi ricorda la salvezza, io che non conosco altra salvezza che quella che passa per i tuoi occhi. Mi fai puro prima di ogni tuffo, misuro bene il respiro, calibro i miei polmoni per te. Nascosto in te dopo ogni fatica, prima di immergermi, sfido ogni cosa che può separarci. Mostri, sirene, nemici e mali, affanni, i pochi pensieri che riesco a respirare e trattenere ti avvolgono, avvolgo il tuo corpo che insieme al cuore resiste all'acqua. Quando sono nudo, la mia pelle è il sapore dei tuoi profumi. Ti amo così tanto che niente più della vita mi spaventa. Mi sento pronto ad attraversare ogni buio, tu che sei la mia luce. La luce che attraversa le tue gambe, i tuoi seni, le labbra, come mio padre cantava a mia madre, come il mio cuore ti canta, in questo anello che ti metto dalle mie terre, in queste terre che ti metto dentro col mio sperma. Ad ogni spinta nel tuo corpo cerco la scosta e il senso, sfida e tragedia, sacrificio sensuale nella ricerca delle mie radici in te, radicato in te, caduto e immerso. In volo per l'Europa a cambiare la mia anima non sono più solo australiano, non sono più solo americano, non sono più solo indiano, sono europeo e sarò anche africano, già sono tutto il mondo. Se potessi sarò il mondo intero. Mi spinge questo forte amore per la conoscenza, sono un eterno Ulisse e tu sei tutte le mie regine, tutte le mitologie e ogni popolo. Ti insegno a vincere ogni limite, ogni barriera per amarti meglio. Tra me e te non sarà solo una narrazione pop. Ti ho dato la mia anima, ho scambiato con te la mia anima ogni notte da quando ti ho conosciuta. Non mi allontanerò mai più da te. Non lascerò che questo libro non parli di me. Non mi sento un vero eroe, ma sono l'unico tuo eroe. Sono l'unico che ti regala sensazioni nuove e sconosciute. E mi sono addentrato a vite altre per essere più vicino ai tuoi misteri, ai segreti dei tuoi occhi immersi in quelli di Dio. Se vuoi per te sarò nero, sporco, privato, ma solo tuo. Segreti che ora so anche io, perché voglio metterti nei nostri segreti.